Una buona serata a tutti, ben ritrovati a questa nuova puntata di TV7 Comuni, il programma che ci fa riscoprire il nostro territorio veneto. E continuiamo il nostro viaggio attraverso i comuni della nostra regione parlando di quello che funziona, ma anche di quello che non funziona. E lo facciamo attraverso anche le vostre segnalazioni e i vostri messaggi. Infatti vi ricordiamo che potete continuare a scriverci al 347 247 1498 oppure mandandoci una mail a tv7comuni@gruppotv7.com con le richieste da porre ai sindaci del nostro territorio. E numerose sono le tematiche che affronteremo questa sera in compagnia del sindaco di Rubano. Maurizio, presentaci l'ospite. Sì, hai detto bene Belmaris, questa sera parliamo di Rubano e siamo qui in studio con la sindaca Sabrina Doni. Grazie per averci raggiunto nei nostri studi. Grazie a voi, buonasera a tutti, grazie dell'invito. Allora, è sicuramente un momento particolare per Rubano e tutta la comunità, perché ormai ci siamo, a breve inizieranno i cantieri di un'opera molto importante per il vostro territorio, che è quella del tram. E storicamente, diciamo, Rubano è sempre stata molto vicina a Padova, però anche lontana, se vogliamo, perché i mezzi pubblici sono sempre stati magari un problema e soprattutto l'avvicinamento alla città è sempre stato un po' lento. Con il tram tutto questo dovrebbe cambiare. Allora, innanzitutto le chiedo se è soddisfatta di questo risultato. Beh, il tram sarà un'infrastruttura che cambierà radicalmente la vita dei rubanesi e la possibilità di raggiungere la città con un mezzo pulito, efficiente, preciso negli orari. Ecco, sì, sono molto soddisfatta di essere riuscita, grazie alla collaborazione con il Comune di Padova, fondamentale, a portare un progetto strategico di questa importanza, a coprire tutto il territorio rubanese, perché lo ricordiamo magari per i telespettatori che non sanno, il progetto non solo lambirà, come magari succede al Comune di Vigonza, il territorio comunale, ma lo percorrerà in tutta la sua totalità di estensione da est a ovest. Il capolinea ovest sarà proprio ai confini con il Comune di Mestrino, quindi tutti i cittadini di Rubano potranno agilmente spostarsi sull'asse dell'SR11 e lasciare giù macchina e muoversi con un mezzo pulito che ogni 10 minuti nelle ore di punta potrà tranquillamente portarli a Padova senza pensiero di dove dover parcheggiare, dove trovare appunto posto per l'auto e muoversi con un mezzo pulito. Sono altamente soddisfatta. Benissimo, infatti abbiamo pensato di iniziare con questo argomento perché sappiamo quanto alla comunità stia a cuore questo discorso che riguarda il tram, ma anche quanto sarà rivoluzionario per la città, perché non è solamente questione di un passaggio di questo mezzo all'interno di Rubano, ma è anche, come dire, l'avvio, si potranno creare tutta una serie di interventi atti a migliorare la viabilità in centro. Ci può spiegare come e soprattutto perché? Sì, il tram appunto rivoluzionerà non solo la nostra, come dire, capacità di movimento e di raggiungimento della città, ma anche tutti i punti strategici che ricordiamo del sistema smart nella sua totalità, quindi non solo nella linea del SIR 2 ma anche l'attuale linea esistente e le future. Ma soprattutto ci dà la possibilità, questa infrastruttura, di studiare un nuovo assetto del centro di Rubano, per esempio, e anche tutta una serie di interconnessioni per il raggiungimento dell'infrastruttura attraverso la mobilità debole. Cioè noi vogliamo che i cittadini di Villa Guattera, piuttosto che di Bosco, e ovviamente di Sarmeola e di Rubano, perché sono sull'asse già loro più avvantaggiati, ma anche, dicevo, i cittadini delle due frazioni più a nord del territorio, che possano raggiungere l'infrastruttura attraverso le piste ciclabili, quindi utilizzando mezzi di movimento assolutamente puliti, le biciclette, i monopattini quando saranno. Noi è da un po' di anni che stiamo lavorando all'incentivazione dell'utilizzo della bicicletta, per esempio. Abbiamo messo in piedi il progetto del Bike to Work e Bike to School e sarà quindi potenziato per poter arrivare a raggiungere l'infrastruttura tranviaria. Benissimo, allora facciamo una simulazione. Io sono un cittadino di Villa Guattera in questo caso e devo raggiungere la stazione dei treni
e lo voglio di Padova, e lo voglio fare attraverso la mia bicicletta e poi i mezzi pubblici. Siamo nel 2027, quindi il tram è sicuramente completato. Che cosa devo fare? Che cosa potrò fare a quel punto per muovermi in tranquillità e velocità nel territorio? Nel 2027, ma ben prima, nel 2024, avremo la possibilità, come cittadini di Villaguattera, di utilizzare una nuova pista ciclabile, i cui lavori partiranno in primavera del 2024, lungo via Boschetta. Via Boschetta è quella strada comunale che collega l'abitato di Villaguattera con l'abitato di Bosco di Rubano. Percorrendo la nuova pista ciclabile lungo via Boschetta, potrò dopo procedere lungo via Cavallotto e poi via Roma e raggiungere il centro di Rubano o addirittura il capolinea, lasciare il mio mezzo, la bicicletta, e salire sul tram per poter poi raggiungere l'ospedale, la prefettura, il centro di Padova e tutti i siti che sono collegati con la rete tranviaria. Il tutto anche in un quantitativo di tempo abbastanza Beh, le corse del ridotto. tram avranno una frequenza piuttosto importante e poi il tempo, i 15 minuti, 10 minuti di bicicletta, diciamo, dipende dalla pedalata del singolo. Allora, il sistema dovrebbe funzionare in questo modo, Sì. ma sappiamo che ovviamente il tram e in generale la rivoluzione della mobilità all'interno di Rubano comporterà anche una modifica ai flussi del traffico. Ricordiamo, Rubano insiste sulla regionale 11, giusto? Che è una strada molto trafficata e poi prosegue per Vicenza, in realtà è una strada importante del nord Italia e che è quindi molto trafficata. Che cosa avete pensato, che cosa succederà quando dovrà insistere anche il tram su questa strada e quali soluzioni avete pensato, insomma? Sì, allora il progetto del tram, intanto va detto, abbiamo cercato di far correre il tram in un sedime dove possibile, il più possibile all'esterno della strada regionale. Però necessariamente, immagino, l'abitato di Sarmeola verrà attraversato tutto lungo l'asse della statale 11. Ricordiamo che il tram, scusate, nasceva come progetto abbinato al completamento del grande raccordo anulare di Padova sul fronte ovest, appunto, e questo avrebbe messo in campo una dinamica di deviazione del traffico pesante verso sud tramite il grande raccordo anulare. Sappiamo che purtroppo il progetto del GRA è un po' arenato perché la Regione Veneto è in contenzioso con la società GRA e quindi siamo un po' corsi ai ripari chiedendo il supporto e la collaborazione fattiva che ci è stata data dalla provincia di Padova, con la quale appunto abbiamo avviato un ragionamento di potenziamento, di allargamento della strada pelosa, la SP13, che è appunto una strada provinciale che partendo da Rubano, dove è già arrivato l'allargamento della pelosa, fino al comune di Saccolongo, per poi procedere fino al comune di Mestrino, si è pensato di allargare appunto la pelosa perché così il traffico pesante che proviene da ovest in uscita dal casello di Grisignano di Zocco può deviare giù verso l'SP72 in comune a Mestrino, non passare e arrivare poi in Pelosa senza passare per l'SR11. Perfetto. Devo dire che questa è una collaborazione che abbiamo avviato con la provincia di Padova che nel suo percorso, come dire, pluriennale di bilancio ha messo in programma l'allargamento della strada Pelosa e della SP72 in comune a Mestrino. Quindi io ringrazio la provincia di Padova per averci aiutati anche a pensare a una soluzione alternativa a quella del GRA che, ripeto, non è ancora una soluzione che all'orizzonte sembra essere fattibile. Quindi in mancanza del raccordo anulare di Padova si cerca insomma di deviare il traffico pesante presso un'altra arteria. Esatto, letteralmente una strada alternativa. Una strada alternativa, sì. Questo ovviamente aiuterà anche a gestire un po' quelli che sono i problemi legati al PM10, perché sappiamo che il progetto SMART interviene in questo, cioè ovviamente bisogna abbattere le nostre emissioni, ma anche creare strade più efficienti ovviamente ha il risvolto di diminuire l'inquinamento.
Assolutamente, noi abbiamo il problema dell'inquinamento, lo sappiamo, è un problema che caratterizza tutta la pianura padana, la nostra provincia di Padova non è esente e l'arteria della regionale 11 è un'arteria trafficatissima e oggettivamente dobbiamo investire in progettualità che da un lato ci costringano ad abituarci a muoverci con i mezzi pubblici e il tram va in questa direzione e dall'altra cercare di creare un flusso più snello perché le continue interruzioni, i semafori, gli incroci sappiamo che sono devastanti sotto questo profilo. Ecco. Belmaris, so che sono arrivate come al solito delle domande per, in questo caso, la nostra sindaca. Sì, al sindaco. Abbiamo Arianna che dice: Sindaca, abbiamo un bellissimo parco naturalistico che spesso non è conosciuto. Possiamo fare qualcosa per valorizzarlo? E la telespettatrice immagino che si riferisca al Parco Etnografico, che è un gioiello del comune di Rubano, è un'area naturalistica, una delle più importanti, diciamo, alle porte della città di Padova. Infatti i fruitori del parco non sono solo i cittadini di Rubano, che comunque lo sentono come un polmone verde di loro proprietà, ed è giusto sia così, ma anche dei comuni limitrofi della città di Padova. Il tram sicuramente potenzierà anche la fruizione del parco, perché il parco è collegato, diciamo, al capolinea del tram attraverso una viabilità comunale che peraltro vorremmo anche potenziare con un percorso ciclabile ad hoc, però oggettivamente dista poco il capolinea del tram dal parco etnografico, quindi sarà anche quello un modo per valorizzare questo gioiello che, ricordo, ha una storia importante, perché ormai più di 35 anni fa un gruppo di giovani visionari aveva individuato quell'area come un polmone su cui puntare per il benessere della comunità rubanese, e così è stato. Quindi confidiamo che con l'arrivo del tram c'è anche un lago all'interno. C'è anche un lago che, lo ricordiamo, è un lago che si è formato naturalmente dopo che è stata dismessa l'attività di escavazione di sabbia, perché lì passava l'antico alveo del Brenta. Quella, come in tanti altri posti, quel buco nel terreno prodotto dall'escavazione era destinato a diventare una discarica, come è successo in altri territori del Veneto, mentre l'amministrazione di allora del comune di Rubano, spinta anche da una motivazione proprio di amore per la natura, per la qualità dell'ambiente, ha pensato bene di renderlo pubblico, di acquistarlo e di crearne un parco. Bene. E dopo abbiamo Leonardo che chiede: perché non si può risolvere l'incrocio delle Brentelle con una rotatoria? Preveggente, signor Leonardo, perché forse, non so se avesse già visto il progetto del tram, ma il progetto del tram appunto prevede proprio in quel punto nevralgico dove si intersecano due strade provinciali e una strada regionale, una grande rotatoria a fagiolo, si dice, allungata, che appunto risolverà un po' tutta la viabilità di quel grandissimo incrocio, che è proprio l'accesso alla città di Padova, perché è il territorio proprio di confine, il punto di confine tra Padova e Rubano. Sì. Beh, credo che in molti si siano sempre chiesti che cosa si potesse fare per risolvere questo incrocio. Adesso mi pare di capire ci sarà una soluzione definitiva. Sì, con al centro della strada proprio ci sarà la fermata Brentelle, la fermata del tram. Andremo, come dire, necessariamente a rubare un po' di posti auto al centro commerciale Brentelle, però questo non diventerà un disagio, perché insomma ne abbiamo già parlato anche con il direttore del centro. Sarà un modo per potenzialmente portare nuova clientela al centro commerciale attraverso la fermata che, ripeto, sarà proprio davanti all'ingresso del centro commerciale. Tutto bene, noi ci fermiamo giusto per qualche secondo, ma ovviamente torniamo qui a TV7 Comuni a parlare di Rubano. Voi non cambiate canale.